Ciao amici, bentornati sul mio canale. Oggi abbiamo il primo video dalla nuova location, dalla casa nuova, e volevo presentarmi, anche se in ritardo, volevo presentarvi un acquisto che ho fatto qualche mese fa, appunto in previsione di questa attività di restauro della casa nuova. Come vedete sullo sfondo si vedono alcuni già lavoretti che ho fatto di intonacatura dei muri e quanto. Oggi volevo presentarvi questo acquisto che ho fatto circa 3-4 mesi fa. So che sono in ritardo, ma magari serve per il futuro. La fresatrice per scanalature Parkside PMNF 1500A1, che ha una potenza di 1500 watt, un numero di giri a vuoto di 9000 giri al minuto e si può regolare la larghezza di scanalatura da 8 mm fino a 26, 5 misure, tramite dei dischi che vedremo all'interno. Ha una profondità di scanalatura da 0 a 3 cm, 30 mm, e ha dei dischi utilizza dei dischi da 125 mm. Ha la possibilità, come vedete, di collegare a un filtro oppure collegare l'aspiratore. Io sicuramente utilizzerò l'aspiratore, un vecchio aspiratore sempre della Parkside che avevo acquistato anni fa, che utilizzavo già nel mio laboratorio. Scusatemi per l'audio, ma come capirete la stanza è vuota, per cui il rimbombo è forte. Niente, cominciamo con l'apertura. Inoltre ha i soliti 3 anni di garanzia della Parkside. Eccoci qua. Bene, all'interno troviamo le solite istruzioni. Mi raccomando, leggetele bene, perché sul tipo di utilizzo, se non ricordo male, questa bisogna utilizzarla a tirare. Comunque farò un video dedicato al test, perché appunto proveremo a utilizzarla sui muri, e io la utilizzerò sui pavimenti, perché andrò a fare le scanalature per il passaggio dei cavi elettrici del nuovo impianto sul pavimento, visto che poi dovrò posare i pavimenti radianti sopra al pavimento esistente. Non farò nessuna demolizione. Bene, al suo interno la troviamo l'adattatore per l'aspirazione, la chiave per il rismontaggio dei dischi, e questo sinceramente non so cosa sia. Leggeremo poi sul libretto di istruzioni. Questa è la macchina, cavo abbastanza lungo, quello che mi piace di Parkside, che non lesina sulla lunghezza dei cavi. Durante il lavoro non è male. Eccoci, come vedete, come vi anticipavo prima, c'è l'indicazione appunto che questo utensile non si utilizza a spingere, ma si utilizza a tirare, visto il senso di rotazione delle lame, dei dischi. È ben specificato, naturalmente utilizzando sempre tutti i DPI e mascherina, soprattutto in questo caso che faremo molte polveri. Come vedete è già dotato di due dischi, e come vi dicevo ha una larghezza massima di 26 mm, che dovrebbe essere la larghezza totale dei dischi. Infatti, come vedete, è la larghezza esterna totale del taglio dei due dischi.
Non so se con la luce si vede, all'interno ci sono piccoli dischi che saranno larghi 3 mm più o meno, ma poi vedremo se riusciamo a misurarli, che togliendo man mano questi dischi si può ridurre la larghezza della scanalatura fino ad arrivare a proprio solo il taglio di un disco o di 2 dischi. Però ripeto, mi raccomando, l'utilizzo va fatto a tirare, non potete dire di non essere informati perché è segnalato in tutti i punti possibili. Tramite questa farfalla si va a regolare la profondità di lavoro. Come vedete qui avremo 10 mm, adesso un po' rigido perché è nuovo, 0, infatti la lama non spunta, 5 mm, sembra abbastanza preciso. Vediamo. Troppo. Comunque come vedete è un po' rigido, ma a furia di aprire e chiudere, però poi gli darò una passata con una limetta qui e sarà più facile la regolazione. Io probabilmente passerò per le dorsali fra le cassette di derivazione principali e quelle sui muri dei tubi da 25 mm quadri, per cui sul pavimenti farò delle scanalature alla massima larghezza. Questa fondamentalmente è la macchina, non c'è niente d'altro da vedere. Ci vediamo poi per l'utilizzo della stessa quando la impiegherò per scanalare. Niente, per l'unboxing di oggi è tutto, spero vi sia stato utile e vi ringrazio e seguitemi sempre sul canale, visto che adesso appunto avrò questa nuova playlist dedicata alla ristrutturazione della nuova casa. Vi ringrazio e vi aspetto alla prossima. Mi raccomando, iscrivetevi al canale e se non vi dispiace, a voi non costa niente, lasciate un like e attivate la campanella per le notifiche in modo da rimanere aggiornati sui nuovi video. Vi ringrazio e vi aspetto alla prossima. Ciao a tutti!